No! Non andate, per favore! Divertitevi! No! Oh! Lascia che io ti insegni tutto quello che so sul gongolare con una canzone! Oh, oh, non ha senso, no! Non essere allegri come me! Tu devi sempre divertirti e ricordati di non bontolare mai! Se vuoi strillare, tu ti accorgerai Che sorridendo ti rilasserai La raffiatura Si manda via Cantando qualche simpatica melodia Senti che allegria! Bing bong No vedo perché non puoi farlo tu Ok, tocca a voi! Sgongoliamo ancora! Non sgongolare Grazie a tutti.